Ciao a tutti da Saridore, bentornati su Simba the Cat Oggi il nostro Simbetto se ne andrà in spiaggia a raccattare tutti i polli dispersi qua e là Ma non aggiungo altro, buona visione Ciao Michu, come stai? Cosa mi racconti di bello? Cosa hai fatto per Natale? Hai mangiato come un maiale immagino E chi è che non l'ha fatto? Ok, guarda un po' cosa abbiamo dietro Holiday Cat Devo rifarla perché sì, mi si è corrotto l'audio Che bello E praticamente ogni cosa sembrava una scorreggia Vabbè, lasciamo perdere, lasciamo perdere, andiamo Oh, Simbetto, caro Simbetto, eccoci qua Oh, che bella Guarda che bella che non è Guarda che interni Ma ci siamo sbottuti poco proprio, eh Col navigatore tuo, che figata Ma wow Vabbè, la targa Simba the Cat ci sta, eh Ok, iniziamo, dai Per l'ennesima volta Yeah, che bello Ok, allora Da quello che posso vedere I polli che ho preso Simba, grazie Non ci sono Quindi la mappa mi lascerà da trovare Soltanto quelli che mi mancano Ehm, mi sembra che sia una cosa Una novità, ecco Beh, meglio Ehm, me ne mancavano sei Esatto, me ne mancavano sei Avevo già trovato tutto Purtroppo l'audio era una merda Totale Ehm, inascoltabile No, non si riusciva a capire una ciolla E quindi Ci rifacciamo Ok, va, grazie Ci rifacciamo tutto Ehm, meo Tanto non ce n'è nemici qua Cosa mi agoli Ok, qua non c'è nulla Portiamo via tutto Oh Ehm, meo Non è che nuoti Ah no, lui cammina Però non ci va Ok, allora C'erano dei polli nascosti Qua dietro Che per trovarli Sono diventato scemo Sono diventato letteralmente scemo E me ne mancano ancora sei E quello è il bello Che non so dove siano Ho già girato ovunque No, non ho un'idea Ok, qua c'è il portale Qua c'è la statua amiciosa Ma, boh, non so Io ho già girato a tutte le parti Non riesco a trovarli Con i polli Eppure Dovrebbero esserci, eh Ok Stavo dando un'occhiata dall'alto E wow Bella Fatta veramente bene Mi piace, mi piace Però dei polli Neanche l'ombra, eh Oh, eppure voglio dire L'isola è tutta qui, eh Non è che sia chissà cosa Sì, ma come mai che c'hai un po' di fotogossa Attorno? Strano Mai visto Ok, vabbè Andiamo Proseguiamo Niente male, eh Niente male Bella Mi piace Mappa Però quei polli Che stanno Cacchio Stanno Ok Eccoci qua Abbiamo fatto tutto Il pennello Questo E siamo arrivati Dalla torretta Dal faro di segnalazione Qua dietro Mi sembra O qua O quell'altro Non mi ricordo C'era O la chiave O l'uovo Uno dei due Vabbè Io continuo a girare Questi cacchio di sei polli Non so dove siano Simba Forse abbiamo fatto un casino Forse, eh No, vabbè Riusciamo a uscire Simba Il parcheggio Perfetto Va benissimo Lasciamola lì E prendiamo l'altra Fermo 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 Al mondo Che ho trovato qualcosa Spagando così A cazzo Abbiamo trovato I polli mancanti 98 99 100 Erano qua E qua che cazzo Li vedevo Che ho girato Tutta l'isola Ma pensate Girando così A cacchio L'abbiamo trovato Simba Mi sali Grazie, eh Vabbè Lascia perdere E chi l'avrebbe mai visto Ah Con calma Ok Torniamo al Portale E mo chissà Dove cazzo era Eh simba Siamo a 130 140 Mica Quanto va Eccoli Vabbè Dai L'abbiamo salvata In qualche modo Vabbè 150 140 All'ora Così Eccoli Vabbè Ci siamo salvati L'importante è quello Andiamo Dai Correre Veloce Ok Dai Ce l'abbiamo fatta Mamma mia Che Che dramma Oh ripeto Isola bellissima La macchina è fatta Veramente bene Ma mamma mia Ok Riusceremo Riusciremo Sì Ok Abbiamo trovato 100 polli Di culo Ottimo E il prossimo Che ci aspetto Sarà Ninja Cat Ok Bravo amici Ci vediamo Alla prossima Ciao Gattonzalo E ok Per ora Fermiamoci qui Siamo riusciti A trovare 100 polli Finalmente Mamma mia È stato un disastro Erano imboscati Veramente Veramente Bene Li ho trovati Per puro Autentica botta Di culo Perché sono precipitato Giù dalla montagna Ma questo Non lo dovete sapere Grazie Al magico potere Dell'editing Questo non lo saprete mai Comunque Nel prossimo episodio Ninja Cat Credo Non mi ricordo Penso di sì Vabbè Vediamo Vediamo Non posso immaginare Quello che mi aspetta Comunque Per l'ennesima volta Sì mi piace Ripetere comunque Se vi è piaciuto il video Mettete like Condividete Iscrivetevi al canale Fate il po' cazzo Che volete Dattora me lo sapete E noi se vorrete Ci vedremo In un prossimo episodio Ciao ciao